detto, a cui ho accennato prima, ma che vorrei che fosse la poesia, appunto, poi anche esplicitarlo. Questo filone ironico, posso leggere io questa poesia? Ironico che appunto si lega poi anche alla dimensione dell'amore, secondo me è bellissimo. Poi non c'è solo la dimensione dell'amore a due, ma anche una bella poesia che mette in evidenza il tuo amore per il creato, che vorrei che poi leggessi tu, che è quella, forse la più breve di tutta la raccolta, che è la prima. Avresti potuto essere normale, sempre me lo rimprovera mia moglie, fare una vita come tutti gli altri. Alzarti ogni mattina senza l'ansia di metterti al computer, gustarti il buon caffè che appena m'alzo senza andare al bagno preparo con amore e tu con la tua fretta maledetta potevo mai pensare che avresti consumato i tuoi migliori anni a inseguire affannoso i tuoi fantasmi, qualcosa che non c'è, che non si tocca, ma che t'agita tutto, che ti fa male al cuore. Avresti potuto essere notaio, grande uomo politico, scienziato, ma hai preferito affliggerti la vita coi tuoi versi, coi dubbi, le incertezze, e hai abbandonato i sogni di grandezza, tutto quello che di meglio ti avrebbe offerto la tua intelligenza, per perderti in un mondo fatto di niente. Vieni in cucina, vieni ad aiutarmi. Che oggi è il tuo santo, o l'hai dimenticato? Volevo prepararti una sorpresa, ma mi passa la voglia se ti vedo con quell'aria sperduta. Non mi ascolti, Emilio, non mi ascolti. Tu e i tuoi inutili poeti, li vorrei ammazzare tutti, buttare te e i tuoi libri dal balcone, che Dio mi perdoni. Ma allora non capisci che scrivere poesie è un modo per tenerti a me vicina. Se ti prendesse la briga di leggerle, ti vedresti riflessi in ogni verso. Poesia eres tu, lo dice Becker, sei l'eroica, sei la beneamata, sei l'erotica, sei la beneamata, sei il sentimento intenso che traspare da ogni mia parola. Sei tu la mia vertigine, la mia ubriacatura, la mia sofferenza. Quando a notte mi infilo piano sotto le coperte, desiderando ardentemente prendere quel tuo corpo estraneo. Io direi di fare un applauso perché...